Buongiorno, ben trovati. Dunque il 13 novembre, il giorno dopo l'ordinanza che doveva essere tutt'altro e poi in realtà è diventato qualcosa di un po' più soft. Adesso ne parliamo insieme perché poi ci sono alcune dichiarazioni importanti dal Ministero dell'Interno, ci sono i luoghi sui quali si può praticare o meno la famosa passeggiata del weekend, quali accortezze avere, dopo li riepiloghiamo un po' tutti insieme. Saremmo, questo potremmo essere nel famoso plateau. Vi ricordate nella prima fase dell'emergenza, quando dopo una curva molto forte in salita si è arrivati al famoso plateau, quindi questa parte pianeggiante prima della discesa. Speriamo davvero che questo sia già il momento del quasi inizio della fine, perché la curva si raffredda, come ha detto ieri anche Domenico Arcuri. Lo stanno dicendo un po' tutti gli esperti, ma il commissario Arcuri, che ha parlato anche del vaccino, ma poi ci arriveremo, ha fatto intendere come ci sono i primi segnali positivi. Stop alle passeggiate in centro. Questa è l'ordinanza di Veneto, Friuli Venezia Giulia e Emilia Romagna, che quindi ci invita di fatto a evitare i luoghi di consueto assembramento nei weekend. Tra tutti i giornali, per esempio, lo schema che fa molto bene, secondo me, il Gazzettino, se vi può essere utile per queste giornate, per capire molto bene quali siano i nuovi interventi con questa ordinanza delle 3 regioni, ed eccola qua la pagina del Gazzettino. Adesso ve li riepilogo, ma l'apertura è: città e locali, le nuove regole. Eccolo qua il Gazzettino. Velocissimamente: uso della mascherina obbligatorio quasi sempre, insomma, fuori casa. Lo sport e le passeggiate in aree verdi o rurali, non in zone affollate. Ieri sera abbiamo chiesto molto bene anche questo a Massimiliano Fedriga, che era ospite della prima parte di Ring su Tele4, e lui ha detto: guardate che se andiamo tutti quanti a camminare a Barcola è esattamente una di queste zone di assembramento. È come dire a Padova sugli argini, l'abbiamo detto più volte, a Treviso magari sulla Restera. Cioè, se tutti scelgono gli stessi spazi, dopo diventano luoghi di assembramento. Certo, scelti in orari differenti. Ci domandavano se qualcuno va a correre alle 6 del mattino, alle 7 del mattino. Sì, non credo che ci sia l'affollamento in quegli orari, in quei punti, però se uno li sceglie, ovviamente dopo genera assembramenti. Al market, quindi al supermercato, un cliente per famiglia, gradite le consegne a domicilio. Bancarelle, cioè il mercato soltanto se l'area è delimitata, con varchi di ingresso e di uscita unici, come se i mercati, le stesse regole di qualche mese fa. Centri commerciali e outlet tutti chiusi, tranne gli alimentari, la farmacia, la parafarmacia all'interno di queste strutture grandi. Però non c'è più l'outlet e il parco commerciale più ampio che può tenere aperto come nel weekend precedente in Veneto. Serrata generale dei negozi aperti, market ed edicole. I gestori di bus, vaporetti e treni rivedono gli orari. No, questo poi è tutt'altro. Grande strutture di vendita, prime 2 ore per gli over 65, cioè quella cosa che aveva anticipato nelle settimane scorse Luca Zaia, di fatto poi si è concretizzata nella sua idea, cioè quella di riservare le prime 2 ore del mattino di apertura dei negozi agli over 65, cosa che però non è un obbligo, quindi un ultra 65enne può benissimo andare a fare la spesa anche al pomeriggio, però si cercava di ideare un'area di protezione oraria per loro, anche se vedo che dalle prime reazioni ovviamente non sono tutti contenti. Ma abbiamo detto più volte, come tocchi questo tema la dici male. Elementari e medie, stop accanto flauto educazione fisica, dalle 15 alle 18. Una delle cose più caratterizzanti, cioè per bar e ristoranti si sta seduti. Questo è il senso di evitare gli assembramenti o i possibili aperitivi magari alle 16 invece che alle 18. Ecco, dalle 15 fino a orario chiusura, che è fino ad ora alle 18, si sta seduti al tavolo, quindi nessuno in piedi. Bene. È finita la fase buonista, questo lo dice molto bene il Ministero dell'Interno, il che sapete cosa significa? Che ora cominciano le multe, e cominciano anche pesantemente. E questo cosa significa? Che avevamo ragione quando nelle scorse settimane abbiamo detto: guardate che di multe qua non ne fanno neanche a chi
non ha la mascherina, ci dicevano i telespettatori arrabbiati perché poi l'intervento si fa su tutti e però quando c'è qualcuno senza mascherina o con la mascherina abbassata viene segnalato ma magari non multato. Intanto la tribuna vi faccio vedere, negozi, centri storici e mercati da domani, divieti del weekend, e quindi il Ministero dell'Interno fa sapere questa cosa, il che significa che da oggi cominciano con più insistenza a fare le multe. Guardate, per questa nuova ordinanza, se avete dei dubbi per quanto riguarda l'intervento di Veneto, Friuli Venezia Giulia ed Emilia Romagna, è la cosiddetta ordinanza non struscio, quella che evita le vasche, come ha detto Zaia, cioè che tutti quanti il sabato e la domenica, poi in particolar modo quando c'è più tempo, magari non si lavora, di andare nello stesso posto per guardarsi le vetrine dei negozi, per guardarsi il mare, per guardarsi il sentiero di montagna, dove là è chiaramente magari un po' più isolato, ma è questa la logica che sta alla base. Federica ieri sera ha detto: se voi volete fare la passeggiata la fate vicino casa, cercate di andare in campagna, cercate di evitare i luoghi nei quali solitamente si va tutti quanti il weekend. È il giorno dei colori. Ormai abbiamo capito molto bene. Piccola curiosità, l'apertura di Repubblica oggi parla di 38.000 malati. Eh sì, cioè altri 38.000 malati in più, ma scende l'indice di contagio. Cioè per mesi abbiamo fatto battaglie per dire non sono malati, sono contagiati, ma più che contagiati sono nuovi positivi, eccetera, perché il 90 e passa per cento è asintomatico. Comunque niente, siamo tornati a chiamarli malati tutti quanti. Va bene. Cosa vi stavo dicendo? Poi è il giorno dei colori, quindi bisogna aspettare che cosa decidono delle varie regioni. Ieri lo ha detto molto chiaramente, nonostante un intervento totalmente inutile di una collega giornalista che cercava di smentire la nostra Ilaria Marchiori durante la conferenza stampa di Luca Zaia, ma è esattamente quello che ha detto Achille Variati, e infatti l'abbiamo pubblicato sul sito ferdinandovarino.it. Il Veneto in condizioni gravi rischia di andare in arancione. Poi immaginiamo che con questa ordinanza che Veneto, Friuli Venezia Giulia e Emilia Romagna hanno fatto insieme e hanno condiviso con il ministro Speranza, sia un po' assurdo che oggi poi arrivi un colore differente per la regione. Boccia ha detto un Covid hotel in ogni provincia, e questo andrebbe a ricavare ulteriori 20.000 posti in tutto il paese. Il Covid hotel cos'è? Principalmente quella struttura che gli hotel, magari oggi fermi ovviamente, mettono a disposizione perché ci sono molte persone che, per esempio per paura, per esempio per impossibilità logistica in famiglia di fare l'isolamento appunto a casa, si recano in ospedale. È stato un problema anche nella prima fase, cioè molti dicono: io non posso stare in casa, sono in pochi metri quadri, c'è la mia famiglia, c'è i miei figli, non ho altra casa, devo stare in ospedale, tenetemi qui. Quindi ricoveravano anche persone magari con sintomi un po' più lievi, questo sì nella prima fase. Quindi i Covid hotel servono a questo tipo di intervento qua, chi non può fare in maniera alternativa, e così per semplificare un po' la definizione di Covid hotel, quando poi serve poi ad altre cose anche. Questo Boccia ha detto: ricaviamo 20.000 posti in più. Vacanze di Natale, il cenone e le vacanze solo con i parenti di primo grado, quindi vuol dire genitori, figli, fratelli, sorelle e basta. Questo sarebbe secondo uno degli scenari più probabili. Per darvi un conto molto rapido di Milano, l'RT, che il 22 ottobre era 2,35, quindi l'indice di contagiosità, ieri è sceso a 1,25. Zona rossa da qualche giorno, 22 ottobre era 2,35, ieri 1,25, quindi l'unica soluzione, dicono poi tutti gli esperti, sono le chiusure. È positivo però l'1% della popolazione, oltre l'1%, con 600.000 persone attualmente positive in Italia, e la Fondazione Gimbe dice: l'epidemia è sfuggita di mano. Purtroppo è il sintomo, è il livello che significa epidemia fuori controllo. Ci vediamo questa sera a Ringa alle 21.05 su Tele4, parliamo di Trieste, c'è anche una proposta del vice sindaco: niente fumo perché ti abbassi la mascherina, e quindi sarà sicuramente polemica anche su questo tema, così come molto altro. E poi vi do appuntamento al sito ferdinandovarino.it e rivediamo alcuni passaggi dell'intervista a Massimiliano Fedriga lì sul sito. Ciao!